Siete presenti all'Expo di Agrigento, avete portato degli esemplari particolari, ecco, ci illustri un poco la vostra presenza, questi animali? Sì, abbiamo innanzitutto rettili, pitoni, abbiamo qualche pesce rosso, pesce marino, abbiamo qualche camaleonte, animali particolari che di solito non si vedono. Esponiamo un po' di questi animali proprio per far conoscere questo ambiente ai bambini soprattutto, ma alle persone grandi che hanno paura di questo mondo. Poi niente, siamo qua, c'è una grande affluenza, devo dare proprio merito a questa organizzazione perché proprio c'è una bella affluenza e molte persone. La gente è molto incuriosita, proprio vogliamo far conoscere questo mondo perché hanno tutti paura di questo mondo, che poi è un mondo fantastico, bisogna solo conoscerlo. Ci sono tanti taralli, tanti tipi di taralli, i taralli di Ragalmuto sono particolarmente rinomati, perché? Sì, perché è una ricetta molto diversa rispetto agli altri, questi sono piccolini, morbidi, con la specialità è questa proprio, che sono piccoli e morbidi, con la buccia di limone. E lo facciamo da più di 100 anni, perché è una delle pasticcerie più antiche del paese, quindi è proprio così, è un biscotto molto semplice, però è conosciuto ovunque, in tutto il mondo e cerchiamo di tramandarlo sempre. E la vostra presenza qui ad Expo, avete avuto un buon riscontro, c'è stato tanto pubblico, come potete valutare questa esperienza? Noi è stata la prima esperienza che abbiamo avuto qua e sinceramente non ci possiamo lamentare, nel senso che ci siamo trovati bene, perché molte persone ci conoscono da paesi qua vicino. Sì, siamo abbastanza soddisfatti, possiamo ringraziare tutti loro e grazie mille per l'invito che ci hanno fatto qua. Naturhaus è presente alla Fiera Expo di Agrigento, come valutate questa esperienza? È stata sicuramente un'ottima esperienza, anche perché io sono qua da 3 giorni, ma nella realtà l'Expo è dal 24 che è aperto e devo dire che siamo tutti molto soddisfatti, proprio perché l'affluenza c'è stata ed è stata una bella manifestazione e ancora tuttora una bella manifestazione, ancora abbiamo 2 giorni davanti, quindi ben venga che ci sia un'affluenza così ampia. Voi cosa avete proposto qui? Allora, noi siamo una multinazionale che crea una sorta di integratori alimentari che vengono associati a un piano alimentare. Voi qui cosa avete proposto al pubblico di Expo? Allora, noi qui proponiamo un semipermanente, le donne ormai sanno cos'è, è un semipermanente con un manicure compresa, ha un prezzo a fare che è di 10 euro, quindi neanche a farlo. Sì, siamo soddisfatti, la fiera sta andando abbastanza bene, ci sono ancora 2 giorni, quindi insomma speriamo che la cosa vada sempre meglio.